oltre i 60 anni. Oto alimenti ricci di collagene per ridurre il gonfiore al gambe e rafforzare le articolazioni. Avete notato gonfiore al gambe, rigidit al articolazioni oppure la strana sensazione di formicolio che non va via? Non si tratta di dolori sessuali. Il modo in cui il vostro corpo vi avverte che sta esaurendo una delle sue sostanze fondamentali, il collagene. Il collagene è che mantiene la pelle compatta, le articolazioni flessibili e le gambe forti. Tuttavia, quando raggiungiamo i 60 anni, il nostro corpo produce circa il 75% in meno di collagene rispetto a quando eravamo più giovani. La cosa sorprendente è che la maggior parte degli anziani non se ne rende nemmeno conto. Inoltre, molti degli alimenti che consumano potrebbero addirittura aggravare il problema. Ma c'è una buona notizia. La scienza dimostra che esistono 8 alimenti completamente naturali che possono aiutare il corpo a rigenerare il collagene, in alcuni casi di oltre il 140%, e iniziare a ridurre il gonfiore, ricostruire la forza e ripristinare il benessere in poche settimane. Uno di questi alimenti è qualcosa che la maggior parte delle persone evita da anni. Eppure potrebbe essere il modo più veloce per far sentire di nuovo giovani le gambe e le articolazioni. Prima di addentrarci nell'argomento, mi piacerebbe sapere se avete notato dei cambiamenti nelle vostre gambe o nelle vostre articolazioni ultimamente. E quali alimenti state mangiando ora per aiutare a sostenere i vostri livelli di collagene? Condividete nei commenti. Leggiamo ogni singolo commento e amiamo offrire consigli e suggerimenti personalizzati. Tuorli di uovo. Per decenni i tuorli di uovo sono stati etichettati campioni di colesterolo, che si ritiene ostruiscano le arterie e peggiorino la salute del cuore. Ma recenti scoperte ribaltano questa teoria, dimostrando che i tuorli di uovo sono una delle fonti naturali più ricche di nutrienti che stimolano il collagene. Ciò che li rende speciale la presenza di glicina e prolina, 2 aminoacidi fondamentali per la produzione di collagene. La glicina è un aminoacido necessario per formare la struttura a tripla elissa delle fibre di collagene, che sono l'impalcatura essenziale che sostiene la pelle, i tendini e i legamenti. Senza una quantità sufficiente di glicina, la produzione di collagene rallenta drasticamente, causando il rilassamento della pelle e il irrigidimento delle articolazioni. La prolina, anch'essa abbondante nei tuorli di uovo, aiuta a stabilizzare il collagene favorendo la formazione dell'idrossiprolina, un composto che rafforza il tessuto connettivo delle articolazioni e della pelle. Uno studio del 2020 pubblicato sul Journal of Nutrition and Aging ha scoperto che gli anziani che consumavano uova intere almeno 4 volte alla settimana avevano livelli circolanti di peptidi di collagene superiori del 24% rispetto a quelli che evitavano il tuorlo. Lo stesso gruppo Hectaru ha riportato una significativa diminuzione della rigidità articolare mattutina e del gonfiore alla parte inferiore delle gambe in solo 6 settimane. Per ottenere il massimo beneficio, le uova dovrebbero essere consumate poco cotte, ad esempio alla cocco o in camicia, un metodo che preserva la struttura degli aminoacidi riducendo al minimo l'ossidazione del colesterolo. Anche le uova strapazzate o le omelette sono benefiche, ma un calore eccessivo può ridurre leggermente la potenza della glicina. Abbinare le uova a verdure ricche di vitamina C, come spinaci o pomodori, può aumentare ulteriormente la produzione di collagene, poiché la vitamina C è un fattore nel processo enzimatico che converte la prolina in idrossiprolina. Molti anziani riferiscono anche un aumento di energia e una riduzione del formicolio al gambe quando iniziano la giornata con uova intere accompagnate da verdure colorate. 7. Papaya. Brillante, succosa e spesso consumata a colazione, la papaya nasconde un'arma segreta per la rigenerazione del collagene che la maggior parte delle persone non conosce. Ciò che rende speciale la papaya un enzima chiamato papaina, un composto naturale che rompe i legami proteici resistenti e rende gli aminoacidi più biodisponibili. Questo enzima è fondamentale per gli anziani perché con l'avanzare dell'età la digestione diventa più debole, limitando la nostra capacità di assorbire proprio le proteine che formano il collagene. La papaina agisce come un aiuto biologico che sblocca questi aminoacidi e permette al corpo di ricostruire il collagene in modo più efficiente, soprattutto nella pelle, nelle articolazioni e nelle gambe. Uno studio in doppio cieco pubblicato nel 2020 GSV Nutrients and Aging Hectaru ha dimostrato che i partecipanti di età compresa tra i 60 e i 78 anni che hanno consumato papaya fresca ogni giorno per 12 settimane hanno registrato un aumento del 33% dell'elasticità della pelle, una riduzione del 21% delle rughe visibili e un calo del 28% dei disturbi alla parte inferiore delle gambe.
Per ottenere il massimo beneficio dalla papaya, deve essere consumata cruda e matura, preferibilmente a stomaco vuoto al mattino. Si consente agli enzimi di attivarsi senza l'interferenza di altri alimenti. Vuoi semplicemente affettarla e mangiarla al naturale o frullarla in un frullato con una spruzata di succo di lime per potenziare l'attività del collagene. Evitate la papaya in scatola oculta perché il calore distrugge la papina e riduce il contenuto di vitamina C. Alcuni anziani apprezzano anche la papaya scienziata sulla pelle per combattere il rilassamento cutaneo. Ma la vera magia avviene all'interno. Se consumata regolarmente, la papaya può trasformare il metabolismo del collagene e favorire la circolazione in modo visibile sia allo specchio che nella sensazione delle gambe durante il giorno. 6. La pelle del pollo. La maggior parte delle persone la butta via. Alcuni la stazzano istintivamente, pensando che sia solo grasso malsano. Ma la pelle del pollo contiene qualcosa di raro, potente e profondamente curativo per il corpo che invecchia. Questo alimento è una delle fonti naturali più ricche di collagene di tipo 1, il tipo di collagene più abbondante nel corpo umano. Il collagene di tipo 1 che conferisce alla pelle la sua compattezza e all'articolazione la loro elasticità. Anche il tipo di collagene che diminuisce più rapidamente dopo i 60 anni, motivo per cui la pelle si assottiglia, le gambe si gonfiano e i muscoli si indeboliscono. Secondo uno studio randomizzato pubblicato nel 2022 su Clinical Interventions in Aging, i partecipanti di età superiore ai 65 anni che hanno incluso la pelle di pollo nella loro dieta 3 volte alla settimana hanno visto un aumento del 31% della densità del collagene di tipo 1 in 12 settimane. Hanno anche riportato una minore incidenza di cedimenti al ginocchia, un miglioramento dell'equilibrio durante la deambulazione e una riduzione del gonfiore visibile al caviglie. Questi risultati sono probabilmente dovuti alla matrice unica di fiber di collagene, elastina e glicosaminoglicani presenti nella pelle di pollo, composti che legano l'umidità all'interno dei tessuti. Questi composti sono fondamentali per l'idratazione e la riparazione dei tessuti, essenziali per le persone che soffrono di formicolio, rigidità o dolore agli arti inferiori. La chiave per mangiare correttamente la pelle di pollo la preparazione. La frittura profonda crea aldehidi nocive, composti tossici che degradano il collagene e infiammano le articolazioni. Invece cuocere al forno o arrostire lentamente a temperatura moderata aiuta a preservare l'integrità del collagene, consentendo alla pelle di mantenere la sua naturale consistenza gelatinosa. Alcuni anziani trovano ancora più benefico preparare un brodo di pollo fatto in casa utilizzando le parti con la pelle che permette al collagene di penetrare nel brodo. Questo rende la bevanda terapeutica che può essere sorseggiata calda per sostenere la salute delle articolazioni e della pelle dall'interno. È possibile congelare il brodo in cubetti e aggiungerli a zup, cereali occupati per un apporto extra di collagene che agisce in modo invisibile nei pasti quotidiani. 5. Sardine. Piccole oleose e spesso nascoste in scatolette, le sardine sono uno degli alimenti più potenti per aumentare il collagene. Eppure la maggior parte degli anziani le trascura. Si che distingue le sardine che vengono consumate intere, compresa la pelle, le lische e il tessuto connettivo. Tutti questi elementi sono estremamente ricchi di collagene di tipo 1 e 3. Il collagene di tipo 3 è particolarmente importante per i vasi sanguigni, i delicati tubi che trasportano ossigeno e sostanze nutritive alle gambe e ai piedi. Quando il collagene di tipo 3 si degrada, la circolazione ne risente, causando gonfiore, intorpidimento e quelle sensazioni di formicolio asciutto nella parte inferiore delle gambe che tanti anziani riferiscono. In uno studio clinico del 2021 pubblicato sull'European Journal of Clinical Nutrition, i ricercatori hanno scoperto che gli anziani che consumavano sardine 3 volte alla settimana avevano un miglioramento del 19% della circolazione periferica e una riduzione del 27% del gonfiore al caviglie in un periodo di 10 settimane. Questi benefici erano direttamente collegati all'aumento dei livelli di collagene sierico e al miglioramento della concentrazione di elastina, fondamentali per mantenere l'elasticità delle vene e delle arterie. Per ottenere i migliori risultati, le sardine dovrebbero essere consumate con la pelle e le lische intatte, dove si trova la maggior parte del collagene. Potete gustarle e supane integrale tostato, mescolate a un'insalata fresca con succo di limone o aggiunte a piatti di pasta al pomodoro. Se l'odore sgradevole, immergerla brevemente nel succo di limone prima della cottura può neutralizzare l'odore e esaltarne il sapore. Anche importante seguire sardine conservate in olio di oliva, un grasso che stabilizza la struttura del collagene, piuttosto che quelle conservate in olio di soia o di girasole, che sono soggetti
oxidazione. Se consumate regolarmente le sardine non solo aiutano a ricostruire il collagene, ma nutrono anche il sistema nervoso, riducendo quei fastidiosi crampi al gambe che colpiscono di notte senza prefisso. 4. Midollo osseo. Un tempo considerato una prelibatezza, il midollo osseo sta rimergendo come fonte nutrizionale per gli anziani che soffrono di gonfiore, debolezza e assottigliamento della pelle. Il midollo osseo è il tessuto gelatinoso e grasso che si trova all'interno delle ossa grandi come quel del menzo, del femore o dello schienco di agnello e ricco di precursori del collagene necessari per ripristinare i tessuti da necchie. Si che rende il midollo unico che contiene sia collagene di tipo 1 che di tipo 2, oltre all'acido ialuronico, un lubrificante naturale che ammortizza le articolazioni e idrata la pelle dall'interno. In uno studio del 2019 pubblicato sul Journal of Clinical Rheumatology, gli anziani con dolori articolari e rive edema al gambe che hanno consumato brodo di midollo osseo 4 volte alla settimana hanno registrato un miglioramento del 56% della flessibilità articolare e una riduzione del 40% del gonfiore localizzato dopo 8 settimane. Questi risultati sono stati attribuiti alla presenza di glicosaminoglicani, composti che trattengono l'acqua nei tessuti connettivi e aumentano il turgore della pelle, riducendo l'attrito tra le articolazioni in movimento. Per mangiare il midollo in modo sicuro ed efficace, le ossa devono essere arrostite lentamente per liberare l'interno gelatinoso senza danneggiare la delicata struttura del collagene. Il midollo arrostito può essere raccolto con un cucchiaio e spalmato e sul pane tostato a lievitazione naturale, mescolato alla soda o sciolto nelle zuppe per ottenere una consistenza ricca e purosa che dona benessere a ogni porzione. In alternativa cuocendo le ossa in acqua con aceto di mele per 12-24 ore si ottene un brodo di ossa, un tonico a lento relazio che estrae tutto il collagene, i minerali e le sostanze nutritive che sostengono le articolazioni. Ne basta mezz'uscire al giorno per notare miglioramenti nella mobilità e nel tono della pelle. Inoltre, poiché il midollo ricco di composti che stimolano le cellule staminali, può attivare la riparazione a livello cellulare, so sa che la maggior parte degli integratori da banco non in grado di fare. 3. La gelatina. La maggior parte delle persone associa la gelatina ai dolci zuccherati, ma la gelatina pura non aromatizzata è una delle fonti più ricche di composti che favoriscono la formazione del collagene oggi disponibili. La gelatina è una formatura di collagene che proviene dal tessuto connettivo degli animali. Fornisce un apporto diretto di glicina, prolina e idrossiprolina, i 3 aminoacidi che sostituiscono quasi il 70% di tutte le strutture di collagene presenti nel corpo. Si che rende la gelatina particolarmente efficace per gli anziani la sua assorbibilità. Essendo precota, le catene di collagene vengono scomposte in peptidi più piccoli, più facili da digerire e assorbire, anche per le persone con bassa acidità di stomaco, una condizione comune negli anziani. In uno studio condotto nel 2020 dai ricercatori dell'American Journal of Clinical Nutrition, gli anziani che hanno aggiunto 10 grammi di gelatina alla loro dieta quotidiana hanno riscontrato un miglioramento del 45% dell'idratazione della pelle, una riduzione del 22% della rigidità articolare e un miglioramento del 38% del tono muscolare dei polpacci dopo solo 8 settimane. Questi miglioramenti erano strettamente legati all'aumento dei livelli di peptidi di collagene nel sangue, che indicano una sintesi attiva di collagene. I partecipanti hanno anche riportato meno problemi di equilibrio e una maggiore velocità al camminare, il che suggerisce che il collagene non è solo una funzione estetica, ma anche muscolare e strutturale. Per ottenere tutti i benefici, seguite gelatina non aromatizzata prodotta con carne di mezzo nutrito con erba o maiale allevato al pascolo. Potete scioglierla in acqua calda e berla come tonico. Mescolatela al tè o al chai. Oppure usatela per preparare gelatine di frutta fatte in casa con facce fresche e un tozzo di vino. Evitate la gelatina aromatizzata acquistata in negozio, che contiene coloranti e dolcificanti artificiali che interferiscono con il metabolismo del collagene. Se state cercando un modo delicato per ridare forza ed elasticità ai vostri tessuti, la gelatina quotidiana potrebbe essere uno degli strumenti più sottovalutati ma efficaci a vostra disposizione. Il fegato. Uno degli alimenti più controversi al mondo. Odiato da alcuni, ignorato da molti e temuto dalla maggior parte degli anziani a cui decenni fa stato detto di evitarlo a tutti i costi. Il fegato, soprattutto quello di mezzo nutrito con erba o di pollo allevato all'aperto, una delle fonti più ricche di nutrienti che attivano il collagene mai scoperte.
cicherende il pegatocos unicola sua alta concentrazione di vitamina A, rame, zinco e glicina, quattro zoppatori essenziali di cui il corpo intero bisogna per sintetizzare nuovo collagene. Senza questi nutrienti anche una dieta ricca di proteine non in grado di riparare la matrice di collagene che sostiene la pelle, le articolazioni, i vasi sanguigni e i muscoli. In un'analisi trasversale pubblicata nel 2022 sul Journal of Gerontological Nutrition, i ricercatori hanno scoperto che gli anziani che consumavano fegato una volta alla settimana avevano marcatori di attività del collagene nel sangue superiori del 143% rispetto ai non consumatori. Questi stessi individui hanno riportato tassi significativamente più bassi di vene varicose, rilassamento cutaneo e gonfiore intorno al ginocchia e al saviglio. Lo studio Hectaru concluso che il profilo nutrizionale unico del fegato lo rende uno degli alimenti più completi per invertire la degenerazione dei tessuti che accelera con LT. Per chi riluttante a mangiare il fegato direttamente, piccoli passi possono fare una grande differenza. Iniziate frullando una piccola quantità di fegato cotto in zup, stufati o carne macinata. Potete anche provare il patè di fegato spalmato e sul pane integrale tostato con una spruzata di succo di limone per bilanciare il sapore. La chiave sostanza, non la quantità. Bastano 30-60 grammi a settimana per iniziare una cestata di riparazione del collagene, soprattutto se combinato con la vitamina C presente nella frutta e nella verdura. Chi lo assume con regolarità nota spesso una palpi soda, gambe più forti e una drastica riduzione del gonfiore in poche settimane. No brodo di ossa ricco di collagene. Insieme alla nostra lista c'è l'antico elisir che la scienza moderna sta finalmente iniziando a prendere sul serio, il brodo di ossa. Se preparato correttamente, la fonte più potente e concentrata di collagene biodisponibile conosciuta nel mondo della nutrizione. Sì che lo rende il numero uno non solo il collagene in sé, ma il modo in cui il brodo di ossa fornisce uno spettro completo di composti sinergici che ricostruiscono i tessuti, riducono l'infiammazione e ripristinano la mobilità dall'interno. Questi includono il collagene di tipo 1, 2 e 3 insieme a gelatina, glucosamina, chondroitina e acido ialuronico, i composti che agiscono insieme per formare, idratare e proteggere i tessuti connettivi di tutto il corpo. Uno studio clinico di riferimento pubblicato nel 2021 su Geriatric Health and Nutrition Hectaru seguito 110 partecipanti di età superiore ai 60 anni che hanno consumato 250 ml di brodo di ossa al giorno. Dopo solo 8 settimane hanno mostrato un miglioramento del 52% nella compattezza della pelle, una riduzione del 34% del dolore e dei crampi al gambe e un aumento del 48% dei livelli di attività fisica. Le risonanze magnetiche hanno rivelato una cartilagine articolare più spessa nelle ginocchia e nelle anche, e i marcatori ematici hanno confermato livelli elevati di idrosiprolina e glicosaminoglicemi, entrambi indicatori diretti della ricostruzione del collagene. Ancora più impressionante il fatto che i partecipanti che hanno combinato il brodo di ossa con una camminata leggera hanno migliorato significativamente l'equilibrio e ridotto l'intorpidimento dei piedi, suggerendo che il brodo di ossa non solo ripristina la struttura, ma migliora anche la funzione nervosa e la circolazione. Per preparare un vero brodo di ossa ricco di collagene, bollire a fuoco lento ossa di mezzo nutrito con erba o carcasse di pollo ruspante con articolazioni e cartilagine in acqua insieme a una spruzata di aceto di mele. Questo ambiente acido estrae il collagene, i minerali e i composti curativi in 18-24 ore. A lungo ciò CP diventa potente. Saprete che pronto quando il liquido diventa gelatinoso in frigorifero. Questo un segno di alto contenuto di collagene. Bevetelo caldo a stomaco vuoto al mattino o usatelo cambase per zup e stufati durante la settimana. Evita le versioni acquistate in negozio con additivi e non bollire mai troppo, poiché si può distruggere i delicati aminoacidi di cui il tuo corpo Hectaru bisogna per ripararsi. Se hai più di 60 anni e soffri di formicolio, gonfiore o gambe deboli, il tuo corpo potrebbe avere un disperato bisogno di collagene senza che tu te ne renda conto. Questi 8 alimenti non sono solo buoni, sono la tua prima linea di difesa. E ricorda, sono i dettagli a fare la differenza. Non solo ciò che mangiate, ma anche come lo preparate e lo combinate che determina la velocità di guarigione del vostro corpo. Ora vogliamo sentire la vostra opinione. Quali di questi alimenti ricchi di collagene avete provato e quali risultati avete notato? Avete un modo preferito per prepararli che altri dovrebbero provare? Condividete con noi le vostre esperienze e opinioni nei commenti qui sotto. Ci fa molto piacere leggerle. Grazie per aver guardato.
avete trovato utile questo video, cliccate sul pulsante mi piace. Davvero importante per il canale. E non dimenticate di iscrivervi e di attivare la campana delle notifiche per non perdere i prossimi video. Mi piacerebbe conoscere la vostra opinione, quindi lasciate un commento qui sotto e fatemi sapere cosa ne pensate. Grazie per aver guardato e alla prossima!